Io no Tieni qua, ti butto una borraccia Dove sei? Qua dove sono intorno indietro, sali, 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 sali Mi vedi? Sì, sì Butto una borraccia vuota Ok L'hai vista? Sì, sì Raccoglila E scendiamo al lago E la vai a riempire, la bevi e la riempimo Hai trovato da bere, Bullet? Sì, sto guardando un paio di cosa la città Vedi che nel supermercato dietro, di dietro c'era uno zaino, non quello come quello mio Sì, sì, l'ho già preso Ok, vai a bere E là c'è un'altra mucca, mamma mia Andrebbe a ammazzarla Vabbè, non uccidere questa, non ci facciamo niente con la carne Eh, la carne fa salire il sangue No, dico ora come ora Da qua si vede tutto, si vede Sì, però da qua arrivano pure nemici molte volte Aspetta, vedo un player Dove? È vicino alla stazione, alla Fire Station Ho visto correre uno Dove era? Verso che direzione correva? Fire Station e davanti alle porte rosse E quindi stava entrando nella Fire Station Lo vedo, sale le scale, sale le scale, sale le scale Aspetta, lo c'è chi? Non c'è chi non c'è chi non c'è chi No, aspetta, aspetta, e quale c'è chi? Chi va a sparare, chi va a colpire, quando c'è chi? Chi è che la chi è che gli hai e gli ha sparato Io È morto? È morto? È morto perché mi coltivo non c'è È morto, non è morto, non è morto, sto sanguinando, voglio dalla botta finale Qualcuno è un'arma con un indumento in più che la vera, io non ce la faccio come lei Aspetta un istante, inventario, gioco Si è buttato di sotto Eh Eh, si risponde che lì erano la merda Eh, va bene, buttandosi sotto e rompa le gambe, più o meno la merda, vado a prenderlo Coprita Ti uccidi, lo vedi non farti uccidere, però me la comando Eh, sto cercando Io cambierei posizione comunque da qua, sono troppo vicino Allora ci sostiamo da qua, ragazzi Passami un attimo Oh, passami un attimo lo sniper No, non credo Silenzio ragazzi, un secondo perché voi siete messi per il sicuro, sto venendo in bocca Passami un attimo lo sniper Ragazzi, ce la fate a fare due secondi siete, io non sono messo Ragazzi, io non sono messo al sicuro come vuoi, sono stavano questo Ho visto qualcuno muove di lontanissimo, però Sono forse accorciato questo lato verso la stazione Ah, è morto con degli zombie che se lo stanno mangiando E credo si è sfondato le gambe Chiaramente, sto andando a vedere se qualcosa succede Sì, i zombie se lo mangiano L'elicottero ce vorrebbe Eh, ce vorrebbe, ce vorrebbe A Waystrand, andiamo a giocare a Waystrand e c'è l'elicottero E così, ehm, perveresco, così tu ti hanno lo sniper, tutti felici e contenti Ah, non piangere che ora ti do la mia arma Non è uno sniper, no Qua c'è un maialino, il babe Un istante che andando mi mangio una bella bistecca Ah, non mi cerca che so guardarla, eh Sottolineare Ok, prendo la pistola Ammazzo questo maiale e lo scanno La carne La uso io per, pure per il sangue E' meglio averla perché poi quando serve non c'è Gatta, animal Non la raccolgo solo per me Una volta Una volta Ti racconto questa E' sul filmato Una volta ero a Electro Stavo dietro Fra la stazione Ero nella radura Proprio dietro la stazione dei pompieri Con un mitra Aspettando che passasse qualcuno Cercano di sniperarmi Dalle spalle Mentre zigzagavo mi colpiscono Feritissimo entro dentro Mi bendo Avevo, vedevo un cazzo proprio Mangio, mangio, mangio Tanto mettermi un po' di energia Entro il primo, l'ammazzo Entro il secondo, l'ammazzo Il terzo Poi alla fine Mi ha ammazzato Quando proprio ero cieco E se non avessi avuto quel cibo Sarei morto Senza Ammazzarne Quale cibo, scusa? Il cibo avevo del cibo pronto Direttamente nello zaino Per quando mangi Dire il sangue Oh, io tra un poco muoio Dove sei? Sono, eh Un sarno Secondo te Dove sei? Bisogna aver pigliare un infarto Eh, sono nella strada Tra la cerno e l'estra Ma Forse riesco a stamparla Ecco una macchina C'è una macchina È una macchina Gli sparo, gli sparo No, no, ora Non fai niente in movimento A quella macchina Non ci fai solo identificare Andiamo, piano, piano Tu dove sei sulla strada Attenzione che sulla strada Sta arrivando una macchina La macchina è buona come il pane Porco giuro Sì, ma non lo becchi in movimento così Dai No, eh Se usare bene un cecchino Lo becchi E se li beccano la vuota Sì, no, se è che a distanza siamo Andiamo a pure piano Andiamo a pure piano Andiamo a pure piano E che era in diagonale Rispetto alla nostra cosa Qui, ecco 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 la macchina Io gli sparo Sì, veloce, veloce, veloce Io mi metto qua di steso Sì, tanto che non c'è la catena rossa Quindi No, però mi trema tutta la mira Porco giuda io a meno non so se l'ho beccati ma non ho idea no ma mi trema la mira così porco giuda non è giusto si io mi sono disteso prima per cercare di rifare ma dove stavo andando stavo andando no regà non mi serve nitpac andavo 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 questi muovi torna indietro dove vai che sei io sono dietro i tuoi dove stavo andando porco giuda però no erano presi allora ora ci muoviamo tutti insieme perchè mi sono stancato di fare avanti e indietro e essere sinistra una giornata vai invece io nella giornata sono stancato di avere le armi vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua dove sei? dove cazzo stai? qua sono tutti e due stanchi fermati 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 prendi questa cazzo di arma che non ti voglio sentire più parlare non ti voglio sentire parlare più la prima volta che parli di un'arma ti sparo io in testa vai tagli il fucile tuo ovviamente lo deve buttare pure l'arma più sfigata del mondo il double barrel shot cioè ma come si appia un'arma più brutta Andiamo Ora è finito Di lamentarti Ok Ora è incollato al culo E segui Quanto c'ho di munizioni Mi sento che devo pure calcolare questo 3 per il cantore se non sbaglio A posto 2 slug 2 munizioni A posto 4 Ma che auto era? E' un'auto normale bianca Mezza sponata un po' Stiagolati e ripartono Se si è l'autore reparto Autopazente Eh? Un'autopazente Se riparza però qualcuno No Il problema è che dobbiamo guardare Guardate pure sulle Voi che avete studiato Sulle colline Verso dove c'è Quell'animale là sopra Quella pecora maiale Perché può essere pure Che abbiano pure accostato E che siano venuti a cercarci Donata Tu stai fermo un istante E seguici fra un po' Va bene Al via ci segui Mi dobbiamo dare un'occhiata Bravo Alzati alzati Corri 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 Stai dirigendo verso le piazze Via seguici seguici Si questa è casa che c'è Questa casa rossa Che c'è Con una macchina rotta Forse parcheggiata accanto Non è quella Non è quella qual'è Olli che sono morto E Ehm Guarda verso Scusa non è che qui ci siamo tante case No aspetta E no ecco E quella stalla Quella lunga Non c'è anche la casa rossa Io ti vedo là sotto Ok No non te vedo Leonardo Leo vieni qua Allora tu prosevi verso il granaio Che ne stiamo arrivando là Beh Io pure bisogna di bere e di mangiare La cibo ce l'ho acqua di meno No cibo ce l'ho e l'acqua pure Però un istante che voglio vedere se Facciamo la mattina Oh la in fondo la in fondo Con la in fondo cosa Eh nella cittadina c'è una zona che sta correndo Sì Sì Dimmi in che punto però verso dove Eh nel centro città Ho visto solo zombie che correva E alla c'è un player Sono i zombie corre Nella città hai detto Dentro cerno No non cerno Questa cittadina qua davanti Sì Ma non è che siamo noi Gosh will this rain never stop Si si lo vede Era armato non è che vedi me Siete dentro il finile? No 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 Ok non c'entra Non c'entra tranquilli Ok Noi puntiamo al finile Noi siamo sopra il finile Oh state dritti vi li vedo Dove sono? Sono in tre Sono in tre Sono in tre Sono dentro quel finile Dicevo Ok io punto là Mettetevi in zona Questo punto Quello piccolo quello lungo Li vedo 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 Sono in tre Mi fermi fermi Tutti dentro Sono tutti dentro Qualcuno che mi spiana l'erba Ok eccolo qua Ok Ci vedi A post Sono tantissime Sono Sono in tre Ho appena cito a tiro Io volendo potevo sparare però le altre se sarebbero allertate non avrei riuscito a Vieni verso di noi invece di parlare vieni verso di noi Dove siete voi? Siamo sopra la ca... vedi il finile quello là noi siamo più sopra la collina Ok stanno dentro mo appena riesce Allora io giro io gli faccio il giro Vuoi attaccare proprio frontalmente? No io vado solamente in caso per farmi notare e non fare notare te Capito? Una cosa è sparata E io so... è molto difficile che mi notino eh Va bene ma... Meglio ancora se notano me E io giusto in caso qualcuno sale Ok questi stanno tutti trencerati dentro eh Questi ci abbiano visti eh No non credo No non credo Non credi e c'è un motivo per stare in 50 là dentro No Chi spara? Chi ha sparato? Chi ha sparato tu Ragazzi allora se avete sparato no? Io non ho sparato eh Ecco se non avete sparato di te Ok ce n'è uno là Oh regà però boni Uno dietro al camion distrutto Uno dietro al camion distrutto Qua sento sia Se non gli avevo già sparato prima c'era un motivo Io mi ci sto avvicinando strisciando eh Preso Bravo si lo vedo lo vedo a terra lo vedo che a terra L'ho visto Uno fuori Si vedo degli zombie che stanno salendo come disperati corrono E se lo salendo uno al cuore Si stanno venendo e te Gli altri dove sono? Ma io non mi sono mosso quindi non mi dovrò vedere Io ne ho visti altri di roll cam no nessuno si è ricevuto no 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 non ora No pure a Melody Non ci credo Caduto server Ora proprio Faccio nati di me Uno ha scritto why Ok Ok sono rilogatora Sono rilogatora Sono rilogatora Sono disteso qua Sono io che ho sparato Sono io Si ok Granaio lungo avete detto Qual è quello lungo messo Ce ne sono Granaio quello lungo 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 li le